Gliel'ho detto ieri sera dopo cena Non riesco a farglielo ammettere Il progetto glielo porto domattina Se ti piacciono te ne compro due Il ladro non è riuscito a rubarmelo Diglielo appena vi vedete domani Se hai l'acqua gliene dai un po' Se me lo chiedesse glielo direi subito Hai i guanti stretti, non puoi toglierseli Dicendotelo mi sento già meglio I libri me li darai domattina a scuola Tranquillo, non devi preoccupartene Di biscotti non ce ne sono più Fateci trovare la macchina pulita Amico Amici Arancia Arance Autista Autisti Tulipano Tulipani Tavolo Tavoli Viaggio Viaggio Viaggi Viaggi Psicologo Psicologi Medico Medici Sbaglio Sbagli Biglietto Biglietti Collega Colleghi Stanza Stanze Studente Studenti Colore Colori Mela Mele Nonna Nonne Negozio Negozi Spiaggia Spiagge Casa Casa Case Città Città Nazione Nazioni Nazioni Camicia Camice Vestito Vestiti Vestiti Bambina Bambine Bambine Classe Classe Classi Buggia Buggie Tavola Tavole Tavole Macchina Macchine Macchine Mi piace Mi piace guidare Infatti ho un'auto Oggi esco prima perché non sto bene Piove molto quindi non esco di casa Leggo Leggo un libro mentre guardi un film Ho iniziato il lavoro ma non ho finito Claudia canta e balla tutte le sere La mensa offre cibo dolce o salato Fa freddo infatti indosso il maglione Luca è qui perché cerca sua moglie Luigi non ci va quindi neanche io Ascolto la musica mentre studio Hai preso un caffè ma senza latte Mangia la pizza Mangia la pizza Mangi la pizza Inizia a mangiare Inizia a mangiare Aspetta qui Aspetti qui Apre la porta Apri la porta Finisci la mela Finisca la mela Finisca la mela Cerchi la chiave Cerca la chiave Paga il conto Paghi il conto Scriva l'email Scrivi l'email Scrivi l'email Chiudi la porta Chiuda la porta Dorma Dorma Dormi Dormi Aprete le porte Aprete le porte Vada a dormire Vada a dormire Vai a dormire Finite di studiare Finiscano di studiare Abbia pazienza Abbi pazienza Abbi pazienza Abbi pazienza Sono stanchi per uscire Ho mangiato poca pasta a cena La tua macchina è molto veloce Quel libro è poco interessante Sei stato tante volte in città Oggi abbiamo parecchio da fare I tuoi figli studiano sempre tanto Loro fanno molte passeggiate Quante camicie hai comprato? Ho visto quanti fiori hai a casa Ha fatto molti sbagli nell'esame Al parco ci sono tante persone Sono molto stanco per il viaggio Questa carne è troppo cotta Claudia ha tanti gatti a casa C'è poca gente in giro la notte Voi leggete molti libri di storia Non sai quanto sono contento A scuola si sono iscritti in tanti Il tuo gatto è in campagna Ti ho dato la mia macchina Ne prendo una delle tue Ha cenato con i suoi colleghi I tuoi consigli sono buoni Il nostro medico è giovane Questa è la vostra occasione Le tue camicie sono eleganti I tuoi cani sono in giardino La loro casa è in centro città Il tuo lavoro è interessante Il mio amico è simpatico Ho invitato le loro amiche Ti ho ridato tutti i tuoi libri Prestami la tua calcolatrice Ho perso le mie matite Ho perso le mie matite I nostri amici sono in ferie La mia città è molto grande Hai mangiato il tuo panino Mi piacciono i tuoi fiori I vostri gatti sono veloci Un quaderno Un esempio Una casa Un fiore Una rosa Un'orchidea Una bambina Un sogno Un aiuto Un lavoro Un'amica Uno zaino Una carota Un'edificio Una lezione Una barca Uno zio Un cucchiaio Un cucchiaio Una donna Un dottore Un dottore Un'arancia Un libro Uno stomaco Uno stomaco Una moto Un'opinione Un treno Un treno Una gonna Un bambino Un bambino Un romaco Norma I anzioni Un ieri Un'opinione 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 Un r exc puta Quante sigarette hai fumato? Ne ho fumate solo due Avete pensato alla vostra famiglia? Sì, ci abbiamo pensato molto Hai spedito molte domande di lavoro? Ne ho spedite almeno 20 Quando siete andati al cinema? Ci siamo andati sabato Signora, ha creduto alle sue parole? No, non ci ho creduto affatto Quanti esercizi avete fatto? Non ne abbiamo fatto nessuno Ti sono piaciute le sue canzoni? Me ne sono piaciute solo due Quanti posti a teatro hai riservato? Ne ho riservati quattro Che ne dici di andare al mare? Sì, ci potremmo andare giovedì Ci andiamo con la mia macchina? No, che ne dici di andare in moto? Sei mai stato in Sicilia? No, non ci sono mai stato Come fai a sapere queste cose? Me ne ha parlato un amico Hai sentito le ultime notizie? Sì, non ci posso credere Ti è piaciuto il tuo dolce? Molto, ne vorrei un altro La borsa di Claudia è nuova Lui va a scuola in macchina Arrivano dall'Italia lunedì Guido l'auto del fratello di Claudia Ci sono 20 euro nella scatola Lui parla col professore domani L'ho messo sotto il tavolo Ti chiamo quando arrivo a casa Dopo cena andiamo in centro Vado nella macchina di Sara Andiamo al nuovo cinema Vivo a Napoli da dieci anni Ti sei messa un abito da sera Starò in vacanza per un mese Ci vediamo al parco alle dieci Mi trasferisco in una città nuova Ho lasciato il telefono sul tavolo Da bambino piangevo spesso Ritorno dal supermercato Ho parcheggiato tra due case Il gatto è sopra il frigo Claudia leggeva molti giornali I miei genitori parlavano sempre spagnolo Io stavo in macchina mentre aspettavo Noi mangiavamo la pasta tutti i giorni Loro festeggiavano ogni sabato sera Voi ballavate molto durante le feste Mio cugino viaggiava con l'aereo Le bambine giocavano con le bambole Io e te ascoltavamo la musica classica Lui frequentava la scuola tedesca Tu e loro correvate sul campo da calcio Il mio amico sapeva tante cose Giorgio si svegliava sempre tardi La lavastoviglie funzionava male Grazie a tutti Grazie a tutti